Uè, toto! Uè! Stavo bene perciò quando ho tempo! Stavo bene perciò! Stai che mi ricordo! Tu come dove stai? Mi dico, ma chi non ti ha vuoi? Ti ricordi bene bene, è besta con gli amici tu! Bene! Come bene? Come vuoi dire? È besta con gli ammazzati tu e gli amici tu! Calmati! Io non mi ricordo! Io non mi ricordo! Io non mi ricordo! Io non mi ricordo! Ma chi tu a me non lo sai! Mi ricordi! Sì! Ma tu che vinciassi! Io non mi ricordo! Io sono già abbattata del vino! Ce ne sono le di più! Mi fanno paura! No!